salterò da un luogo all'altro senza meta senza arte né parte solo con la sapienza di apparire oltre come non mai come spesso non ho saputo essere ora mi chiedo cosa dovrò ancora provare l'emblema del decubito sterile è solo una parte dell'ignoto datemi un pennello e dei colori forti vorrei dipinger me stesso senza suoni senza perché senza limiti austeri e contorti siamo esseri viventi non libere mongolfiere al vento restate connessi al vostro io e non pregate una figura solo per compiacere e compiacervi lo schema di ognuno è chiaro non merita via esterne si perde tempo logora il sorriso ed il cor duole meritiamo noi stessi in ogni forma ma dico solo di scoprire l'abisso nel segno del dove e del quando chiudo la porta e mostro al silenzio l'identità di un figlio che regala speranza ad ogni passo la nostra stella deprime l'infinito spazio se non brilla di luce spontanea e getta via ogni possibilità di accedere alla dolce metafora di una favola nascosta o voi ad altro di una sana ingenuità di un mare mosso di un dio commosso di un dolce canto di colombe pazze amo sognare luoghi puri e ricchi ovunque ogni scelta darà una svolta a noi stessi per sempre ogni volta avamana una femmina una lucco agitazione e confusione corrido corrido la signora si sente male chiamato il medico portamelo all'ospedale forse a ma ci usciare forse a ma pigliare ma che a me fa aspetta vado una felina quella che fa nascere creature corri fa un press non ti ferma e quando prima portala qua madonna miglia fa che tutto va buono caso il numero e non stavo facendo nessuno eccola è arrivata sgombrata fate largo che stiava a mano in un attimo con freddezza porta la signora dentro la stanza chiude la porta e resta sola insieme a sofferente urla squarciagola dolore non finì spingete spingete forza signor buttatelo fuori un pochi coraggio l'ultimo sforzo sudore ansia tutta sentare da porta hanno tratto un silenzio tombale momento di tensione e paura e di forte emozione che è successo mio dio che è successo è nato è nato è nato è nato padulli è partorito urlione in festa sono nel campano il padre che è pronto per benedizione è una gran giochi è una bella tradizione quella che quando nasce una creatura è per tutti una gran soddisfazione la mamma se ne va fiera e stanca va su creatura e ho metto in brazzo la mamma domani sarà un giorno nuovo per tutti santo ricordando con affetto che sta grande donna c'è fatta nasce a tutti quanti